Ragazzi siamo pronti per il nuovo duetto di Daniele Martino e Francesco D'Aleo Cosa succederà? Boh! Stiamo arrivando Che! Biondo! Parlo tutti le come Ok! Vediamociciabba Nuovo duetto, stiamo arrivando Arriviamo Io ti porterò Io ti porterò Dove sono c'è il sole Non provi nel cuore Ti porterò Grazie, grazie, grazie Stiamo a te Ragazzi Brava Daniele Martino e Francesco D'Aleo Bambai Ha fatto Bella Bionda Bella Bionda Balla e con me Adesso La seconda canzone insieme Quale sarà? Cosa succederà? Ci stiamo lavorando Ora avete uscito anche Bella Bruna Ragazzi Preparatevi Che ci stiamo lavorando E se ci lavoriamo noi Ragazzi sul problema Con quel caldo E quel vestito Ti spaccareste Ok Che stiamo lavorando A fare di cielo A fare di cielo